Dentro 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 Ne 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 Meridionale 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 In qualsiasi momento In qualsiasi momento In qualsiasi momento In qualsiasi momento Busta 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 incidente roccia roccia trigione calma calma dentro né meridionale meridionale in qualsiasi momento in qualsiasi momento busta busta nord incidente incidente roccia roccia prigione prigione calma calma dipingere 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 fusione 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 finzione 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 scambio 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 silenzio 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 Grigio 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 Serie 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 Costa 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 Certamente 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 Pilota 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 Fusione Fusione Finzione Finzione Scambio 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 Silenzio Silenzio Grigio Grigio Chapter Scambio Tuttavia Scambio Plot pilota nazionale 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 chilometro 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 stanco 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 tuffo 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 ritardo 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 grasso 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 barca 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 rapido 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 bacio parma fatto nazionale chilometro stanco tuffo ritardo grasso barca rapido eccellente eccellente fatto fatto tribunale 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 istruttore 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 aeroporto aeroporto per cento per cento per cento per cento per cento tenda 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 valli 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 distanza distanza treno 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 condurre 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 prestare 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 tribunale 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 istruttore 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 aeroporto aeroporto per cento per cento per cento tenda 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 valle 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 distanza distanza Treno Treno Condurre Condurre Prestare Prestare Riutilizzo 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 Attuale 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 Costume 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 Diamante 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 Restare Respirare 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 Omestà Arrendere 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 Irritato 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 Popcorn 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 Inquinare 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 Attuale Costume Costume Diamante Diamante Respirare Respirare Omestà Arrendere Arrendere Irritato Irritato Popcorn Inquinare Inquinare Scomparire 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 Rendersi conto Limite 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 Pietà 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 Mare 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 Proprietario Proprietario Ufficio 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 Direzione Pascolare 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 Solitario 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 Scomparire Scomparire Rendersi conto Rendersi conto Limite Limite Pietà Pietà Mare Mare Proprietario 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 Ufficio Ufficio Direzione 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 Pascolare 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 Solitario Solitario Telefono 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Cavallo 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 Impressionante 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 Pacifico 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 Banale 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 Ciclo Ciclo Anatroccolo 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 Miglio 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 Rubare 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 Telefono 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 Compagna di classe Compagna di classe Pense Cavallo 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 Impressionante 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 Pacifico Pacifico Banale Banale Ciclo Ciclo Anatroccolo Anatroccolo Miglio Miglio Rubare Rubare Volo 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 Pioggia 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 Pregare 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 Bidone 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 Parete Parete Bandiera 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 Campana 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 Fine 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 Cancello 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 Pistola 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 zLab bidone parete bandiera campana fine cancello pistola cervello cervello centrale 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 marrone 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 spazzola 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 o o o o dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata onesto onesto ladro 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 paziente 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 inoltre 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 cervello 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 centrale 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 marrone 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 Onesto Onesto Ladro Ladro Paziente Paziente Inoltre Inoltre Anche se Anche se Anche se Anche se Perdonare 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 Largo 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 Spiegare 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 quasi bambù da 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 conquistare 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 vuota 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 sciare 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 anche se anche se perdonare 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 largo largo spiegare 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 quasi quasi bambù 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 da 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 conquistare conquistare vuota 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 sciare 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 salire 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 spezzatura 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 Bruciare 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 Senso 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 Dio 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 Menzogna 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 Desolato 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 Fresco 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 Globale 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 Stato Proteggiare Proteggere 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 Salire Salire Spezzatura Spezzatura Bruciare Bruciare Senso Senso Dio Dio Menzogna Menzogna Desolato Desolato Fresco Fresco Globale Globale Proteggere Proteggere Differenza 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 Opinione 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 All'estero. Cura. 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 Aala. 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 Tamburo. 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 Sciocchezze. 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 Mondo. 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 Perciò. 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 Differenza. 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 Opinione. Opinione. Al'estero. Al'estero. Cura. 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 Ala. Ala. Tamburo. Tamburo. Sciocchezze. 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 Speciale. Speciale. Mondo. Mondo. Perciò. Perciò. Si vergogna. Si vergogna. Un osicista. Un osicista. Un osicista. Un osicista. mai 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 hotel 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 segnere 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea pochi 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 c c o Intelligente Diventare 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 RIFIUTO SI VERGOGNA SI VERGOGNA MUSICISTA MAI HOTEL HOTEL SCEGLIERE SCEGLIERE LINEAEREA LINEAEREA POCHI POCHI INTELLIGENTE DIVENTARE DIVENTARE RIFIUTO RIFIUTO SPECCHIO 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 ESTERNO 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 STILE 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 CORSO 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 BATTERE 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 Classico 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 Basso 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 Fata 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 Sciopero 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 Vacanza Vacanza Specchio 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 Esterno Esterno Stile Stile Corso Corso Battere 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 Classico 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 Basso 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 Fata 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 Sciopero Sciopero Vacanza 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 Tradizionale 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 Div Caro Lento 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 Straniero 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 consigliare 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 signore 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 allacciare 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 statua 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 desiderio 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 canguro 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 san jude canguro canguro lento straniero straniero consigliare consigliare signore allacciare allacciare statua statua desiderio desiderio canguro canguro folla folla riempire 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 cartolina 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 rapporto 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 media media orientale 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 celebrare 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 tesoro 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 sforzo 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 riempire riempire cartolina cartolina rapporto rapporto importa importa discorso discorso media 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 orientale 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 c 두 sforzo sforzo pro sforzo Capo Calcio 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 Operazione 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 Frase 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 Sindaco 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 Difficile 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 Vista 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 Regolare Vento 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 Matita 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 Capo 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 Calcio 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 Operazione Operazione Calcio Frase Come Frase alle orecchie giornate Più più Bienni Formazione obe casing Vista Regolare Regolare Vento Vento Matita Matita Spingere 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 Clima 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 Bagno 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 Lontano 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 Ululato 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 infornare saggezza saggezza tomba tomba di legno di legno tempesta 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 spingere spingere clima clima bagno lontano lontano ululato ululato infornare infornare saggezza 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 tomba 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 di legno di legno tempesta tempesta migra allegro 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 aumentare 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 contanti contanti oceano organizzazione membro membro perdere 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap hanima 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 articolo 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 allegro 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 aumentare aumentare contanti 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 oceano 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 già già brutto brutto energia energia nervoso nervoso salutare salutare permettere permettere misurare portatile produrre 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 disastro disastro libertà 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 linguaggio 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 distruggere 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 Nube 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 Vero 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 Velocità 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 Ancora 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 Biscotto Moneta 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 Con «Libertà» «Libertà» linguaggio distruggere distruggere nube nube vero? vero? velocità velocità ancora ancora biscotto biscotto moneta moneta scoprire scoprire carità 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 tavola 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 cena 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 risultato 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 FESTIVAL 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 TRUFFARE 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 ATTRAVERSARE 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 PIACEVOLE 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 Meno. Meno. Carità. Carità. Tavola. Tavola. Cena. Cena. RISULTATO. RISULTATO. FESTIVAL. FESTIVAL. TRUFFARE. TRUFFARE. ATTRAVERSARE. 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 PIACEVOLE. PIACEVOLE. PERFECIONARE. PERFECIONARE. MENO. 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 SUGGERIRE. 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 partire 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 movimento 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 lungo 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 livello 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 capitale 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 strumento strumento dovuto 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 foresta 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 terra guerra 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 suggerire suggerire partire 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 movimento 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 strumento lungo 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 Livello Capitale Capitale Strumento Strumento Dovuto Dovuto Foresta Foresta Scentillio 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 Ritorno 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 Riciclare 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 Argento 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 Mattone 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 Avido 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 tetto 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto catena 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 mostro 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 scintillio scintillio ritorno ritorno riciclare riciclare argento argento mattone mattone avido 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 tetto tetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto catena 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 mostro mostro inveto avvocato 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 tranne Trane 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 Credere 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 Sollevamento Fantasma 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 Oggetto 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 Scopo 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 Pagare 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 Soffio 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 Casco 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 Avvocato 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 Trane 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 Credere Credere Sollevamento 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 Fantasma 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 Oggetto Sopo Scopo Pagare Soffio Soffio Casco Casco Stampa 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 Mistero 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 Pecora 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 Mordere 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 Vaso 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 Completare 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 Simile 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 occidentale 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 su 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 fortuna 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 stampa stampa mistero mistero pecora pecora mordere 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 vaso vaso completare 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 simile simile occidentale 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 su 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 fortuna fortuna addorment addormentato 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 Traffico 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 Crescita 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 Rivista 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 Macchina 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 Giudice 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 Eseguire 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 Eruttare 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 Amicizia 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 Decidere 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 Addormentato Addormentato Traffico Traffico Crescita Crescita Rivista Macchina Giudice Eseguire Eseguire Eruttare Eruttare Amicizia Amicizia Decidere Decidere Associazione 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 Forno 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 Rosso Ascolt Lavello Laverno Lavello La libertà La libertà La libertà La libertà Calendario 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 Titolo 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 Alluvione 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 Coro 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 Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Associazione Associazione Forno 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 Sfondo Sfondo Lavello Lavello La libertà La libertà Calendario Calendario Tutto Titolo Tutto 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 Da nessuna parte Speziato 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 Tenere Tenere Erba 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 Umano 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 Contare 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 Vertice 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 Sporco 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 Comunicazione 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 Appuntamento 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 Serio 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 Speziato Speziato Tenere Tenere Erba Erba Umano Umano Contare Contare Vertice Vertice Sporco Sporco Comunicazione Comunicazione Appuntamento Appuntamento Serio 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 Hanedra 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 Guidare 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 effetto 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 rosa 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 bar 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 inizio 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 saltare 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 colpa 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 jet guidare guidare effetto effetto rosa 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 bar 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 inizio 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 jet jet terra terra enorme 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 mentre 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 Pusto di lavoro Costo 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 Sembrare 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 Modulo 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 Veramente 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 Concorso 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 Cenere Intelligente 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 Mentre Mentre Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Costo Costo Tre Sembra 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 concorso cenere cenere intelligente sotto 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 robinetto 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 regalo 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 genere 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 costruttore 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 allenatore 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 metà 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 esperienza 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 velocemente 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 viale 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 sotto sotto rubinetto rubinetto regalo regalo genere genere costruttore costruttore allenatore allenatore metà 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 esperienza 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 velocemente velocemente effetti Ōти přip Ōtost Ōtost Raccogliere Aspettarsi Aspettarsi Riunione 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 Racconto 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 Terremoto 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 Trucco Trucco Scientific Scientific Capitano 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 Piuttosto Piuttosto Raccogliere Raccogliere Aspettarsi Aspettarsi Riunione Racconto Racconto Terremoto Terremoto Trucco Trucco Antico Antico Scientific Scientific Capitano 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 Sito Web Sito Web Sito Web Corridoio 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 Atto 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 Sebbene Guida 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 Comico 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 Remo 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 Causa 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 Primestre Trimestre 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 Teatro Teatro Sito Web Sito Web Sito Web Corridoio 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 Atto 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 Sebbene Sebbene Ma Perché Ma Guida Comico Comico Remo Remo Causa Causa Trimestre Trattare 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 Supporre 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 Schiudere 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 Pesante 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 Sistema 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 Itinerario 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 Sperimentare Costoso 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 Fallire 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 Rovinare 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 Trattare Trattare Supporre Supporre Schiudere Schiudere Pesante Pesante Sistema Sistema Itinerario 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 Sperimentare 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 Seppellire Seppellire Aereo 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 Meravigliarsi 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 Futuro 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 Ghiaccio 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 Male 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 salvare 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 apprezzare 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 attraverso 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 seppellire seppellire aereo aereo meravigliarsi meravigliarsi voce voce futuro futuro ghiaccio ghiaccio male male salvare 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 apprezzare apprezzare attraverso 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 gelosia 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 amico di penna amico di penna Amico di penna Amico di penna Del desktop Del desktop Del desktop Del desktop Batteria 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 Senso unico Senso unico Senso unico Senso unico Cerlatano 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 La zona La zona La zona La zona Milione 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 Conduttore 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 Riga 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 Gelosia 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Amico di penna Del desktop Del desktop Del desktop Batteria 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 Senso unico Senso unico Senso unico Cerlatano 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 milione conduttore riga separato pollo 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 anziché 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 metro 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 cintura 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 saggio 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 incredibile indipendenza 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 pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere Bagnato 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 Separato Separato Pollo Pollo Anziché Anziché Metro Metro Cintura Cintura Saggio Saggio Incredibile Incredibile Indipendenza Indipendenza Pusto sedere Pusto sedere Bagnato Bagnato Deprimere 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 Vincere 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 Invitare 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 Cultura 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 Temperatura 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 Cieco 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Bicchiere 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 fonte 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 imperatore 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 deprimere deprimere vincere vincere invitare invitare cultura cultura temperatura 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 cieco cieco condanna frase condanna frase bicchiere bicchiere fonte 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 imperatore imperatore povimentare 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 Prezioso. Continua. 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 Secolo. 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 Semplice. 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 Corto. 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 Amati. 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 Portafoglio. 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 Totale. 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 Braccio. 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 Povimentare. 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 secolo semplice corto amati portafoglio totale braccio verso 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 biblioteca biblioteca stazione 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 impedire impedire piramide piramide pianista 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 torre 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 cuore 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 Cuore. Cuore. Influenzare. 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 Cigno. Cigno. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Guaio Generale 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 Improvviso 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 Luminosa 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 Mente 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 Dieta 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 Centesimo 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 Influenzare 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 Cigno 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 Guaio Guaio Generale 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 Improvviso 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 Luminosa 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 Mente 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 Vieta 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 Vieta